E' un pazzo, saluto a tutti ragazzi, sono Pazzo Visto e Pazzovino delle Coop Tra fratelli, appunto, con mio fratello Pazzovino Minecraft Siamo su FIFA 19, lo sai, si? Ok Adesso l'episodio della serie TV di Pazzo Visto e Pazzovino delle Coop Vi chiediamo subito, come sempre, di raggiungere i 1500 like per il prossimo episodio Altrimenti non si sblocca No, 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 no 3000 3000 Ok, cambiamo di Lasciate like, iscrivetevi al canale perché è gratis E lasciate il commento con hashtag Coop tra fratello Basta, sempre il stesso hashtag Hashtag Vino Rosso No, vino Ah, vino, ah, no Ragazzi, ecco qui, buona situazione, due vittorie, due vareggi Mancano ben, quattro punti E vingiamo il titolo, quindi quest'oggi Il dobbiettivo di oggi vingere il titolo Va bene Due partite, come sempre, vediamo un po' Sono un fan che se ne vende ogni volta che sarà a punta Quindi contentiamo, mettiamo il betto filmino a punta e faccio E che ne so, ogni volta mi commenta Io sono il blu Io sono il blu Io vengo il blu Vingio questo titolo È Tu vabbé, hai visto? Vai Bello Non ci è arrivato per due centime Ho visto tutte le gambe Poi Da qui Sposa, cambia Così che la brossa Per fare Basta, basta Stava Ci era, basta Hai visto, hai visto Vai mio dio di nuovo ma che non avanti no fatti per una fattiva dono ecco che tiro eccolo che tiro così go oh forza live vai vai ho visto mamma mia fai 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 no mannaggia 2 9 mannaggia oddio mi amare mamma mia grande morti allora ho visto l'altra parte ok vai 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 e tu deve andare dai dai corri e ti da marcia no no non mi piace questa situazione non mi piace mi piace questa situazione non mi piace non mi piace non mi piace invece sì che mi piace è no e lo sapevo lo sapevo io lo sapevo ma com'è entrata? è entrata con la testa e ha fatto call com'è entrata? bevissimo ci penso io ci penso io vai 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 uuuuuuuuuuuu mamma mia dopo un minuto diciamo uuuuuh uuuuuh un segreto zeeuuh uuuuhp e stanno a giocav evanosa l'aprendo anche se lo stavo giocando mamma mia mamma mia ma che gioco ma che gioco ai bellissima bellissimo se tu sei tu la io sono io ci vediamo penso io che ha uno di e pulpa papà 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 rara papà rara papà rara salala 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 vai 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 andiamo così andiamo così se raccoglio quello no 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 spazza la spazza eccetto che la spazza tu ti metti a giocare con la palla eccetto un gioco il calcio e questo è molto non si fa ragazzi non imitatemi a casa aiuto e questo è ancora me lo sento e lo sapevo io lo sapevo che tu tutti i giocatori si sconcentrano ok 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 però di ragazzi ragazzi qual è colmo di di fila 19 fare guarda paura le battute di pazzo vi o mi agito bello ci provo ho tirato vende fatte che ha laggato il gioco ma che non fischia vabbè questo primo tempo è molto bello sto vincento dove c'è questa attività perché se no non vinciamo il titolo giusto a b o ho tutto da solo pazzo o pazzo di solo lui e ecco io che fai vedi e vedi a me facevi tutto che fai che era una volta a b o ma ci ne ami lo stanno tanto sono tanto il vaticcio mi fai lo basta lui vai proprio ecco che stia la perché stica la perza spighetta ma mai mai ai bellicimissimo cimicino o ma il faria ora ho visto in mezzo questo col facile trovare a me lo stesso che calche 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 la messa batti del marco e non avevo il gioco di testa con lo stesso faccio accio e qualche ciu e papà un palazzo mio se io mi ha chissi figlie a te cosa o ma che sta fa questo sta fa fifa street che è questa si volta football o eeeh ma chi sono voglio spavolo oh dio fallo ooo albino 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 guarda te eeeh e fallaggio mezzo e mezzo ancora gole gole no hai dovuto fare vai alexander qui da che scazzone a facile facile ragazzi un punto e si va in divisione 9 ce l'avremo in questo episodio cerchiamo di sì questo è d'ordemont è forte vabbè vinciamo questo titolo contro i tedeschi vediamo l'uomo e fallo me sa eh sta affagarci spettacolo vedete vedete oh oh aiuto ho venito pooo aiuto ho venito pooo non ci sto capendo che sta succedendo e ma che sta a fare e ma che sta a farci se sta a capire niente sta partita è tutta baggata ci serve un punto ci serve vedete ho capito pulisicchi chi è questo questo pulisicchi lo sapevo lo sapevo lo sapevo fermati spacca la casa ma sapevo così queste partite sapevo un gol devo fare sapevo un gol e basta vedete no e no i gol stanno vedendo eh ok opera ti pego è rosso fallo è marmita di odio vai oh che cavolo ma che cavolo ma che era ma questo mi gioca o ti ti pego è tua mamma sono un buio in faccia porti a quella c'è vetro ho cavolo che cavolo energized, oh no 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 si vai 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 ti pego SI Emozionato Vai 1 a 1 E' un punto che quello che ci serve Vai Ho visto eh Fai avanti e tiglia Ho già Ho già Oddio senza traversa di oggi Nabu sei un abu Tutti con te Sarà cross la cross Oh E E' No Si è imbottonato da metix Fanno usciti dai Pronto è questo con di test Ti vengo eh Fallo Hanno c'è che Che ci sia Se è successo E' passato Ti fermo Ma mi fermo tu Hai fermato lui Fermato io No A lungo e angolo Ok Vai Da metto è vero Ok Vai ci stai ci stai ci stai Ci stai Vado Che è brutto questo che os Beh al volo Che ci vado Tutte scuse Va bene Qua Va benissimo Va benissimo Fai solo con il vantaggio Fallo Che Ah Calma Calma E' sangue caldo E Eccolo Eccolo Va bene Eccolo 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 Cavolo Ok mi fido eh Mi fido eh Mi fido Mi fido No Ce la prendo No Questi che avevano come le lebe Ok dai Non voglio niente dai Vedi eh io non voglio metterla quindi No che si fa Lo sto aspettando Che Oh Oddio mio Oh Calma calma e sangue freddo Vai Vai Ok Ok Bello Bello Vai tu ancora Ok Ok Sììììì K Che gol Che gol Che gol Che che le faccio Lo tiro da caso io Oh vi però se ce l'evio Qua qua Lo tiro da caso Ora io passo Solo questo Cioè bottieri Immobile Non giovani se le aspettavano Disse così Mamma mia Mamma mia La tua due Vai Così Io vediamo così Il mezzo Ci sta T'ho visto E mezzo No, non c'ho Ti ho visto Oh, oh, ma mi hai passaggio rifatto Non lo so Non me lo aspettavo Ok Cioè i vittivi se la passano così Che stanno a fare? Vai Ok Il difensore ha diventato Il difensore Dice di no Non ci voleva questo Non ci voleva Vai Ok Ah, bello Che rischio Vai quei passaggi così Eh, mi dobbiamo che lo sai Ma non sarà Non sapevo lui T'ho visto, fai questo gol E fallo Che sfida Che sfida Oh, no, no, no Ma che no Ma ci stava Dick Che ci fa questo falletto Non ci credo Oh, mio Dio Che ansia Vai, puttala giù Dove esiste Dove esiste Dici minuti No, ti prego Oddio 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 Ok, calm, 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 calm Ok, sono io Allora, vediamo, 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 vediamo. non lo sa la del 25 lancia lo avevo io no mangio ora lo avevo io detto non che sa l'ho fatto l'ho dovuto fa l'ho dovuto fa l'ho dovuto fa lo vado giallo poi l'ho dovuto fa bene attendo ma ho tenuto attendo attendo aiuto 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 faccia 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 grazie il mio ballo grazie il mio ballo grazie il mio ballo divisione 9 si fa divisione 9 mamma mia tutto grazie a me ecco c'è non vediamo la coppa ecco lì vado questa coppa la coppa di 16 nostre perché Virgillo per l'ultimo è vero e bella questa coppa ragazzi tanti like per questa coppa commentate con coppa commentate con fratelli commentate con Virgil Juan Dick anche detto pisellone vai oh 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 ah no la discussione nostra mamma mia grazie il mio ballo danni like ma vi raccomando dire la divisione 9 bellissima di media Dal vostro pazzo di Fidocia, con il vostro pazzo di Fidocia anche lui, King dei pazzi, King dei pazzi, è tutto, ci vediamo un prossimo video, mi raccomando sempre pazzi, bella!